affrontato soprattutto tre parole chiave che nella mia ricerca, nel mio lavoro sono molto collegate, e la parola progetto, la parola cambiamento e la parola corpo. Nella parola progetto vedo un sapere che è sempre più necessario e indispensabile nella contemporaneità, perché i silos della conoscenza in cui è strutturato il sistema del sapere universale, soprattutto quello accademico, ma non solo, anche quello aziendale, non è più sufficiente. La complessità in cui siamo immersi ha assolutamente bisogno di una capacità di sorfare tra i saperi per riuscire ad avere una più chiara visione dei fenomeni in cui siamo immersi. E il progettare tutto sommato è una pratica che da qualche secolo abbiamo imparato a sviluppare in modo scientifico, che ci aiuta a muoverci all'interno del presente per ipotizzare e poi costruire delle situazioni future. Il progettare come un sapere che non è più solo dei progettisti, ma che può invadere altri campi, perché è il sapere che per eccellenza non produce proprio sapere, ma sfrutta il sapere delle altre discipline e le connette per trasformare un'osservazione in realtà e quindi per modificare la realtà. Come abbiamo fatto ad arrivare ad impossessarci del progetto in modo così scientifico, così approfondito? Attraverso la creatività e in particolare attraverso la manipolazione continua del nostro corpo. La materia prima su cui noi abbiamo cominciato a cambiare il mondo è stato il nostro corpo, forse perché era la materia prima di cui eravamo più facilmente a disposizione. Dal trattarlo come un foglio bianco, quindi il tatuaggio, la scarificazione, gli inserti, ma anche l'alimentazione o il movimento utilizzato per aumentare delle masse o ridurle, è stata la prima forma con cui abbiamo cambiato il mondo. Siamo partiti da noi stessi, poi abbiamo cominciato a manipolare il mondo animale e poi abbiamo manipolato il mondo vegetale. Questo insieme di capacità mi è servito per capire come affrontiamo il cambiamento in cui siamo immersi oggi, che è un cambiamento molto particolare perché contemporaneamente attraversa questioni naturali come il cambiamento climatico, questioni sociali come la globalizzazione delle persone oltre che delle merci, e infine anche tecnologico, la legge di Moore, la velocità della tecnologia, la velocità della memorizzazione, la quantità di memorizzazione e la velocità dell'elaborazione dei dati che raddoppiano ogni 2 anni. Ecco, questi 3 grandi cambiamenti di alto livello, di alta quota, hanno delle continue ripercussioni nel quotidiano di cui siamo assolutamente più consapevoli. Fra questi forse la più importante è la velocità e la necessità che noi si trovi una soluzione differente alla velocità che non sia la velocità stessa, cioè non riusciamo più ad andare veloci quanto la velocità ci impone. Quindi attraverso il cambiamento di noi stessi possiamo raggiungere una stabilità che chiamiamo continuità. Dobbiamo passare da un'idea di crescita, di continua capacità di aumentare le nostre capacità ad una possibilità di stabilità generata dalla continuità.